solo un uomo potesse vedere i propri sentimenti, che cosa vedrebbe? I sentimenti sono cangianti e di forma e colore, a volte più forti, a volte così deboli da non farsi sentire, altre volte, troppe volte, stravolti dal nostro pensiero diretto all'azione, che ci colloca nel nostro contesto sociale, come se vi fossero intimamente contenuti. Sono come l'acqua che prende la forma di ciò che la contiene. Hanno in sostanza la forma dell'acqua. D'altra parte, cosa possiamo farci se non lasciarci trasportare da loro? Mistificandoli di volta in volta a nostro comodo, l'atteggiamento conforme è serio o scherzoso o triste, allegro, duro come la pietra o dolce come il miele. No, purtroppo siamo ancora troppo piccoli per poterli ascoltare. Talmente piccoli e leggeri che se solo una foglia al vento ci si posasse sugli occhi, potremmo perderci e volare, disperderci, fino a forse qualche volta ritrovarci, per caso, nudi nell'anima di fronte uno all'altro, guardarci, scoprirci, rivedere quello che finora abbiamo perso e non ancora ritrovato, ripensare ad un corpo che ci contiene da quando siamo sentimenti aggrovigliati, prima che veri uomini, per l'accezione comune che potremmo dare oggi. Con gli occhi non guardare, ma illuminare, dare luce a tutto ciò che non è vero, non esiste, a dispetto, e che dispetto, di una realtà di cui più che artefici siamo vittime. Esplodere di rabbia d'amore, di forze e pigrizia, di incanto e certezza per un istante lungo una vita, un solo flash, un colore, un tuono talmente lontano da neppure sentirlo, una scala talmente ripida da farci scivolare verso l'alto senza fatica, un corpo offeso e dimenticato, un ritorno un domani uguale a noi stessi, fatti di cuore e ossa, di carne e di stoffa, mobili e meccanici da un lato, semplici e a volte complici, geometrici, complessi, distanti quel tanto che basta ad un bacio per non poterci più sfuggire, labbra contro labbra, mani contro mani, seno contro seno, un seno che a volte si percuote in segno di colpa, quando per primo fu simbolo della vita, un pugnale scagliato in aria, colpire le stelle di cui si dice siamo figli, un tirassegno ingiusto, sbagliato, un filo di nylon sul dardo per non colpire null'altro che noi, miseri incoscienti, ancora in bilico, con calma olimpica su strade caustiche, no, no, non è possibile, l'uomo non è fatto di sola carne per essere così leggero. Fatto di stizza e batticuore, d'amaro e salato come il mare, di luce e di luna, di suono e silenzio, d'onore, bugia. L'uomo che cerca un'origine che gli convenga, che si chiede il motivo della propria esistenza, un uomo che non ha di meglio da fare che stare a guardare, rimesso al passato, al futuro, un uomo che non esiste al presente ed è in contemporanea, complice e assente. Un uomo che ha ancora solo da scoprire. Un unico essere impossibile da rimuovere, un unico corpo da tutte le stelle, una sola esplosione d'odio e d'amore, un solo tracciato rimasto, un uomo che ha paura, che trema e che vuole conoscere l'ignoto per non aver più paura. Che sciocco quest'uomo, che trema per sé quando in fondo non ha più nulla da temere, ha solo da credere e amare. E amare per sempre e per sé, indistintamente. E a chiunque rivolga l'amore, questo ritorni, perché questo è ciò che accade.